2, 1, vai, 50 vai, destra 5, taglia 30, sinistra 5, 30, ritarda, destra 4, non tagliare 40, non tagliare 40, destra 5, sporca, 20, molta attenzione, lenta, ritarda molto, lenta, ritarda molto, sinistra 3, sporca, 30, destra 5, vai, 40, sinistra 5, vai, 80, in posta, sinistra 5, lunga, più attenzione, destra 3, gira, tieni, sporca, 3, gira, tieni, sporca, sinistra 4, 40, c'è da destra più in posta, ritardo, sinistra 4, vai, vai, ritardo, sinistra 4, vai, vai, 80, in posta, destra 4, lunga, tieni, attento, sinistra 2, gira, attento, sinistra 2, gira, tieni, tieni largo, fino alla pianta, destra 4, lunga, lunga, diventa 2, i cartelli, molto sconnessa sale, molto sconnessa sale, 30, destra 5, sudosso, tieni, sinistra 5, 20, in posta, destra 5, non tagliare, 70, sinistra 5, sinistra 5, sta in centro, accenna a destra, tieni, occhio che spancia, e sinistra 5, vai, 80, destra 5, molta attenzione, in posta alle sciclette rosse, sinistra 2, gira, 2, gira, tieni largo, in posta a destra, 2, gira, 70, 2, gira, 70, sinistra 5, tieni, 5, tieni, destra 5, 70, sconnessi, in posta, destra 5, sudosso, vai, 40, e molta attenzione, inganna a destra 4, vai, taglia, sale, vai, taglia, sale, 80, vista, in posta, destra 5, sudosso, destra 5, sudosso, vai, tieni, sinistra 5, 50, sconnessi, accenno sinistro, sudosso, vai, 60, accenno destro, tieni, accenno sinistro, vai, 70, sinistra 5, taglia, 70, 5, taglia, 70, dosso al gabbione, accenno destro, vai, 30, in posta, sinistra 4, lunga lunga, sporca, vai, taglia, vai, taglia, 50, destra 5, lunga lunga lunga, in posta, addosso, subito a destra 5, vai, subito a destra 5, vai, 30, destra 5, scende, tieni, sinistra 4, lunga lunga, 4, lunga lunga, più attenzione, destra 3, molto sporca in bivio, molto sporca in bivio, 40, molta attenzione, inversione destra, leva, inversione destra, leva, meglio di 5, 30, sinistra 4, tieni, 4, tieni, destra 5, 80, sinistra 4, più attento, destra 3, sinistra 4, più attento, destra 3, 50, in posta, in ritardo, sinistra 4, lunga, 4, lunga, 50, sinistra 4, tieni, destra 4, tieni, in posta, in ritardo, sinistra 4, lunga, entra la stradina, tieni, entra la stradina, tieni, destra 5, 80, accenno sinistro, tieni, e modera, destra 4, modera, destra 4, tieni, sinistra 4, lunga, diventa 5, lunga, vai, 30, destra 5, vai, tieni, sinistra 5, 30, in posta largo, sinistra 4, diventa 3 alle piante, diventa 3 alle piante, lunga, apre, lunga, apre, 40, molta attenzione, destra 3, gira, molta attenzione, destra 3, gira, tieni, sinistra 4, taglia sporca, tieni, destra 4, non tagliare, 30, destra 4, tieni, sinistra 4, entra le viti, 40, entra le viti, 40, destra 4, tieni, 4, tieni, sinistra 4, tieni, salta, destra 4, al rosso, destra 4, 20, al rosso, destra 4, 20, destra 4, tieni, 4, tieni, sinistra 4, tieni, destra 4, vai, 40, e al diro, destra 5, tieni, sinistra 5, 80, accenno a destra, più attento, sinistra 2, gira, più attento, sinistra 2, gira, 50, destra 5, 50, sinistra 4, gattina, 4, gattina, 40, destra 5, vai, 60, attento, destra 4, tieni, attento, destra 4, tieni, sinistra 4, tieni, e in posta, destra 3, gira, non tagliare, non tagliare, 30, sinistra 4, 50, sinistra 5, 30, in posta largo, destra 4, lunga, entra, fine rail, gattina, tieni, gattina, tieni, fine rail, tieni, sinistra 4, taglia, 4, taglia, 50, destra 4, vai, 30, 4, vai, 30, in posta, sinistra 3, gira, tieni, 3, gira, tieni, destra 5, 30, accendo a destra, tieni, sinistra 5, sul cemento, tieni, destra 5, in posta, sinistra 4, imposta, sinistra 4, 30, sinistra 5, tieni, destra 5, 30, attento, in posta, destra 3, gira, 3, gira, 40, destra 4, due tempi, salta il primo, il secondo, lungo, lungo, vai, secondo, lungo, lungo, vai, tieni, sinistra 4, taglia, 4, taglia, destra 5, tieni, largo, entra il palo, sinistra 4, lunga, diventa 3, diventa 3, tieni, entra il palo, destra 4, vai, 80, vista, sinistra 5, 40, in posta, sinistra 4, taglia, tanto, sporca, taglia, tanto, sporca, 30, in posta, destra 5, vai, 50, sinistra 5, tieni, non tagliare, largo, e molta attenzione, ritarda molto, destra 4, lungo, lungo, chiude in fondo e rallenta, chiude in fondo e rallenta, 50, sinistra 5, tieni, in centro, destra 4, lunga, lunga, chiude in fondo, tieni, chiude in fondo, tieni, sinistra 3, gira, tieni, 3, gira, tieni, accenno destro, tieni, sinistra 5, 80, vista, in posta, destra 4, 70, sinistra 4, lunga, più attento, destra 3, gira, 4, lunga, più attento, destra 3, gira, 100, destra 5, 6, 51.